Oggi pasticciamo un punto festone tutto particolare per rifinire i nostri decori del calendario dell'avvento e anche un sistema tutto nuovo per agganciarli. Come promesso, con la decorazione di oggi proviamo l'automatico. Qua sull'albero l'ho già piazzato, non sposto perché sono solo appoggiati loro. Posso dirvi che la colla sul velcro, mettendo la colla che teneva velcro e feltro, aveva fatto presa benissimo, ma io ovviamente ero ostile al velcro e quindi l'ho già strappata via, ma è stata un'impresa difficile. Oggi dovremo fare una decorazione sul retro della quale applicheremo la femmina del nostro automatico. Mi raccomando, andrà cucita con l'incavo a vista, se no non si incastra dopo sul nostro bottone messo sull'albero. Allora, ho deciso di fare una decorazione piuttosto semplice col video di oggi, dove però comunque qualche elemento di spunto e qualche cosa in più la dobbiamo vedere per forza. Il nostro cuore in sé per sé non ha niente di particolare, è un cuoricino, vi metto lo stesso il cartamodello perché almeno sono tutti coerenti come misure, però via, qualunque cuore può andar bene. Lo decorerò davanti con un bottone e questa è già la prima parte della mia sfida, che poi quando devo scegliere non sono mai capace di scegliere. Ma soprattutto, ecco, qua vorrei farvi ragionare su come ragiono io una decorazione. Sì, parto con un'idea, ma poi lascio che ci sia la possibilità per la decorazione di prendere la sua strada. Questo ad esempio è un bottone che ho fatto io col Cernit che al momento forse è quello che vince di più. Quindi delle cose vanno provate, non partite con un'idea e andate avanti senza modificarla. Adesso io sto guardando quale bottone mi piace di più, ma poi in realtà adesso ragionerò anche su quale perline, perché quello che vi farò vedere è inserire le perline nel punto festone, quale sarà la coppia migliore. Purtroppo magari riuscirò a farvi vedere poco del processo perché in camera i colori sono non rendono come dal vero, quindi nella realtà sarò io a vedere questo bottone, mi piace molto. Adesso farò qualche prova e poi sceglierò la coppia. Però non partite con un'idea precisa, lasciate la possibilità all'oggetto di un po' di parlarvi, di dirvi quello che potrebbe succedere. Adesso niente, mi appoggio, scelgo le perline e poi cominciamo a lavorare. Ah, naturalmente prima bisogna tagliare tutti e 2 i cuoricini. Mi spiace, ma ci sono delle prove che riesco a fare solo, ovviamente, con l'oggetto appoggiato. Il bello di essere una pasticciona di vecchia data è che ho in casa davvero quantità di materiale importanti e quindi posso scegliere. Adesso noi col punto festone andremo a inglobare una piccola perlina che creerà un contorno lavorato, una sorta di passamaneria, se passatemi il termine improprio. Ero indecisa, beh, ovviamente ho a disposizione una bella palette di rossi. Ma mi piace molto questo, che è un rosso un po' più cupo. Io non sono mai per il rosso Coca-Cola, che tutto sommato chiama bene questo bottone, ma credo che mi permetta poi di usare qualunque bottone. Ero indecisa se mettere magari una perlina ogni 3 oro, magari farò la prova, ma credo che mi atterrò al rosso. Il filo che useremo è il solito, ovviamente in color avorio. Qua in realtà si può spaziare, potreste usare anche un filo dorato per dare una parte un po' sballuccichina. Il limite qual è? Il limite è che la perlina deve passare agevolmente sul lago e non sempre succede, no, in questo caso siamo fortunati. Quella d'oro, ad esempio, non avrebbe avuto problemi, è molto, molto, molto più grossa, però temo che sia anche troppo e quindi per questo giro mi tengo sul rosso. Poi, tanto che lavoriamo, ragioniamo su cosa avremmo potuto fare comunque. Allora ricordatevi sempre che se mi vedete far fatica in buona misura adesso è perché non sono comoda a lavorare, si fa meno fatica di quello che sembra. Allora ho annodato il mio filo al cuore, adesso devo fare a tutti gli effetti il punto festone normale, ma prima di chiudere il mio punto pesco una perlina e qua dovete farlo di volta in volta, la faccio scorrere fino alla base del mio filo. Adesso faccio il punto solito, questo non devo farvelo vedere. Sono andata dal davanti al dietro, passata dentro l'asola e tiro, ma la perlina resterà lì, okay? Adesso preferisco farlo ogni punto. Potremmo farlo un punto sì, un punto no, un punto sì e 3 no, a piacere. Addirittura, appunto, potremmo mettere oh, qui ho pescato un filo dell'albero, c'ho dentro del verde. Potremmo mettere
3 perline rosse e poi una d'oro. Secondo me viene un po' tanto, soprattutto perché quella oro è tanto grossa, quindi preferisco andare con quelle piccoline e metterne una per punto piuttosto che complicarmi l'esistenza. Però ecco quello che succede. Adesso io faccio un po' di punti e poi vi faccio vedere il risultato, d'accordo? Ecco qua, ne ho fatto un pezzetto, comincia a vedersi. Adesso lo rifaccio perché forse l'ho dato anche un po' per scontato, un po' troppo. Allora, per un attimo ho valutato di mettere la perlina dorata, ma dopo il rischio è che se non siete più che regolari, in un punto vi viene a una distanza e cioè su questo arco del cuore magari vi viene qua e su questo vi viene in un altro punto. Quindi, boh, non mi sembra il caso di andare a complicarci la vita sul primo esperimento che fate. Se invece non è il primo, sentitevi liberi. L'importante è che vi ricordiate che la perlina va inserita una per volta, non potete metterne più di una, perché poi dovete passare attraverso, o meglio, potete metterne... Ah, aspettate, facciamo così. Possiamo provare a metterne 3, però ecco, tutte quelle che caricate rimangono all'interno del punto che fate, non potete caricare già quelle del punto successivo, ok? Potete metterle al loro posto, lasciarle scorrere in fondo prima o lasciare che il filo scorra e poi le mettete a posto dopo. Mm, no, non viene tanto il fiorellino, speravo che venisse un po' di più, cioè sì, si può, ma bisogna forzare, bisogna fare il blocco al punto. Adesso questo lo disfo. Anche perché il fiorellino potrebbe aver senso se fate un punto solo e poi ne lasciate altri vuoti, se no è troppo. Però ecco, adesso faccio quello dopo solo per ripetere, una perlina per volta, un punto per volta, potete farla scorrere subito alla base oppure lasciarla libera e poi semplicemente andare a metterla al suo posto quando il filo si eh, è quasi tutto passato oltre l'asola. Vedete, truc, la metto al suo posto e chiudo il punto. Adesso io però in realtà vado a disfare il fiorellino. Allora, ho finito il punto festone, tutto con le mie belle perline. Ho scelto questo cuore, adesso magari in camera non si apprezza bene, ma il punto di rosso è proprio uguale ed è più giusto rispetto agli altri. Gli altri sono un po' più chiari, anche se anche questo mi piaceva tanto, devo ammetterlo. E ora attacco insieme bottone e automatico. Ho già portato il filo al rovescio nel punto pressappoco dove andrà il bottone automatico, che è all'incirca il centro del mio oggetto. Ve l'ho detto, l'automatico deve avere la parte concava a vista, non il pallino, ok? Il pallino va contro, adesso non so se si riesce a vedere, il pallino va contro il cuore, noi dobbiamo vedere il buchetto. Allora, che cosa farò? Prima di tutto magari vi conviene fissare l'automatico così non avete problemi, ma andrò semplicemente da parte a parte perché comunque va fissato bene, se no il rischio che si strappi via, questo c'è, ok? Quindi 4 punti dati bene e poi mettiamo il bottone a coprire, cucendo di nuovo a cavallo fra i due. Una volta attaccato almeno con un giro di punti l'automatico, attacco al dritto il bottone. Anche qua ci vorranno almeno un paio di punti. Dovete cercare di tenere dritta la linea dei fori. Ribadisco, è solo estetico, però che venga fatto bene. Qui potreste, nel caso, mettere prima un goccio di colla, o perlomeno fare 2 punti molli, mettere il goccio di colla e andare a tirare in modo che la cucitura sia davvero solo estetica, il bottone stia in posizione grazie alla colla, perché adesso che si riesca davvero a far la cucitura stretta, in modo che i fori siano i fori e il bottone stesso, perché i fori allineati vuol dire che tutto il bottone è allineato al al cuore, è un po' impegnativo, dai, adesso siamo onesti. Quindi semplicemente che cosa fate? Date prima i 2 punti, facendolo collaborare, il filo mi si è arricciato, ok? Cercando di non sormontare il filo così che scorra. Se voi con l'ago passate all'interno di una gugliata precedente di filo, dopo non scorre più. Invece dobbiamo cercare di tenerlo che scorra, così da mettere un goccio di colla, tirarlo a contatto col lavoro e chiudere sul retro. Ovviamente prima mi son trovata legata anch'io dentro col filo. Naturalmente dovete stare attente a non far passare mai il filo sopra il foro, ok? Quindi adesso cosa faccio? Vado semplicemente a mettere un po' di colla in mezzo ai fili e poi tiro il mio filo, assecondando, perché ovviamente son 2 gugliate,
per far sì che il cuore vada ad attaccarsi, il bottone vada ad attaccarsi al cuore. E adesso è il momento di centrarlo in modo che sia bello dritto, allineato sulla forma del cuore di feltro, e poi gli lasciamo il tempo di far presa. Dopo bloccheremo con un nodo il filo dietro della cucitura. Ecco finito il lavoro di oggi, a me piace. Sia chiaro, è ovvio che è semplice questo cuoricino, ma l'obiettivo era più farvi vedere una cosa diversa. Potreste applicare questo tipo di cucitura su qualunque altra forma. Ehm, è ovvio che questi video servono a insegnarvi qualcosa di nuovo, non solo a farvi fare questo singolo oggetto. Poi, allora, ho affrancato il mio bottoncino, il mio nodo è qua, lo vedete? È un po' troppo evidente per i miei gusti, ma facevo veramente fatica a farlo rimanere più vicino. Oggi è una giornata che non collabora e allora, vabbè, sono scesa a patti con un nodo evidente. Ora siamo al momento della prova del 9, vediamo come funziona sul nostro albero la- l'effetto del... Oh, dai, no, bello! Brava Cinzia, ottima idea. Allora, il mio unico scrupolo può essere sull'attacca e stacca ripetuto, nel senso che dentro continua ad esserci, ecco, in questo caso ovviamente è importante che dentro ci sia almeno un cartoncino che fa da struttura. Ricordatevi, io ho messo i miei due bottoni contrapposti perché se no, attaccato solo al feltro finisce per strapparlo. Questa tenuta io direi che è ottima, di sicuro sta più a contatto che non quello col gancino. Il gancino ad esempio basta poco per sganciarlo, davvero, come lo si tocca dentro salta via. Questo no di sicuro, questo ha di contro che magari è un po' meno facile sganciarlo, ma non è niente, niente male. Mi sa che al momento come mio preferito è questo. Fatemi sapere cosa ne pensate voi e se avete altre idee le proviamo.